io ho capito e vai uguale e vai uguale parlo quando vi dico sempre da andare in avanti cosa succede? l'ho già fatto io una volta scantucciai in palla la testa proprio lo scantucciai questi sono di ferro lo scantucciai io li vedrai vabbè guarda vieni vieni veloci vieni veloci e anche il piede quando sei rialzato vai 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 Paolino vai e andando in avanti ho capito ci hanno dato te vado te e non ti viene me ne vada me ne vada me ne vada mi hai capito se ti vieni vai ci buttati bacio la mano provaci ma non c'è la trattata tira questo è già meglio